Allora, Fabrizio, tu sei una voce soprattutto rock. Sì, Non si assolutamente. direbbe dall'aspetto. No, non si... No, non si Sì, direbbe si proprio. direbbe. Pensavo invece alla danza classica per te. Ma Una volta sì, una volta quando avevo... È che non mi sta più il tutù, te lo giuro. Ci ho provato, ma mi arrendo. peccato, peccato, davvero. Sì. Purtroppo non abbiamo immagini di Le repertorio di te in tutù, però si possono ballerine ce l'ho vedere. ancora, devo dire, che quelle lì ogni tanto le metto giusto per ricordarmi il mio passato di danza classica. Esatto. Senti, anche tu sul palco della Giamburrasca, naturalmente dando una mano a tuo fratello Franco, e stasera ci porti delle canzoni che insomma col rock italiano, magari prog, c'entrano e come. Assolutamente, fanno parte sicuramente di una storia rock prog italiano che ancora oggi all'estero, specialmente in Giappone, dove amano molto il prog, ancora tengono banco e sono i New Trolls questi, Cavoli. i grandi New Trolls. Ci fai una carrellata adesso di tre canzoni meravigliose dei New Trolls. Ci proviamo, dai. La prima me la ricordo bene perché l'abbiamo cantata a Forlì, al Naima di Ah, Forlì, sì. sì, qui vicino a me. Cantammo questa, vicino a casa tua, cantammo, cioè suonammo e Fabrizio cantò questa canzone con tutti i New Trolls ospiti e avevamo, mentre c'erano tutti questi fans club d'Italia che si sono riuniti, eravamo quasi 1500 persone e nella platea c'erano i New Trolls che ci ascoltavano. Questa canzone che nessuno se l'aspettava, perché credo che pochi l'hanno cantata in giro, è una Forse canzone, neanche loro l'hanno mai cantata dal beh, forse dal vivo, vivo, ai tempi, sì, ai mai, tempi, credo. perché è una canzone che ha scritto, che è stata scritta da Nico Di Paolo e parla della sua vita, ed è un brano bellissimo. E io mi ricordo questo particolare, Nico Di Paolo in piedi con tutto il pubblico seduto che applaudiva l'esecuzione di Fabrizio, perché è un brano veramente impegnativo e molto bello. Si chiama Chi mi può capire? E allora vai, Fabrizio. Gente non mi conosce, lontana da me, e forse è già la morte. Nessuno sa che sono solo un idolo che no, chi può capire quello che io posso provare, le delusioni, le mie emozioni, l'amore. Senza una meta, in silenzio andrò e tu verrai con me. Quello che io
posso provare le delusioni, le mie emozioni, l'amore. L'amore. Tu sola sai la mia storia e chiudi lente per sempre insieme a me. Grande Fabrizio!